Good morning, everyone. Good morning. This is Robert here at English 360, and this is a morning show. Basically, what that means is that I am going to speak English in the morning with you guys so you can practice. Buongiorno, questo è Robert at English 360, and questo è un show di mattina così possiamo praticare inglese. So in the UK there is a story which is very popular at Christmas time. Nel Regno Unito c'è una favola che è molto popolare che si chiama The Canterville Ghost, che praticamente è scritto da Oscar Wilde and è molto popolare, quindi andiamo a fare questa favola e vediamo se riusciamo a capirlo in inglese. Ok, let me put this up. Ok, you can see it on the screen, lo potete vedere sullo schermo. Ok, cominciamo. The Canterville Ghost by Oscar Wilde, and my cat. Who is here? Okay, get off, cat. Right. The Otis family comes to Canterville. When Hiram B. Otis, the American businessman, bought the house called Canterville Chase, people told him that he was doing a very dangerous thing. Quando Hiram B. Otis, uomo di affari americano, comprò la casa che si chiamava Canterville Chase, le persone gli dissero che era un errore, che era molto pericoloso. Persone del posto gli avvisavano che era un errore. Everybody knew that was a ghost. Everybody knew that there was a ghost in the house. Tutti sapevano che c'era un fantasma nella casa. Lord Canterville himself told Mr. Otis all about it. Lord Canterville spiegò tutto a Mr. Otis circa il fantasma. We don't like to live in the house ourselves, he said. Non ci piace vivere nella casa, lui disse. Too many of my family have seen the ghost. My wife's grandmother, the Duchess of Bolton, is one of them. Mia moglie, la nonna di mia moglie, la duchessa di Bolton, è uno di loro che ha visto il fantasma. One night, while she was dressing for dinner, una notte, quando si stava preparando per la cena, due skeletons, che sarebbero i corpi senza persone morte, tutte ossa, non carne, come si dice? I don't know. Skeleton, tutte ossa praticamente. Two skeletons, hands, quindi due mani, solo ossa, were put on her shoulders, che si appoggiarono sulla sua spalla. She has been ill for years because of that. Lei adesso è stata male per anni per quel motivo. And my wife never got any sleep there because of all the noises at night. Mia moglie non ha mai dormito per tutti i rumori di notte. Dovete sapere che in Inghilterra le storie di fantasmi esistono e ne esistono tanti. Ci sono castelli in Scozia, Irlanda e in Inghilterra dove ci sono, si dice, i fantasmi, e ci sono proprio gli alberghi che vendono queste notti che affittano le stanze con fantasmi. Quindi se non ci credete potete sempre provare a affittare per una notte una stanza e vedere se effettivamente è vero. Vi sfido, è abbastanza pauroso.
Ok, let's go on. Andiamo avanti. Lord Canterville answered Mr. Otis, I will buy both the house and the coast. I come from a modern country, and we can buy nearly everything in America. Lord Canterville, dice Mr. Otis, comprerò tutte e due, la casa e il fantasma. I come from a modern country, vengo da un paese moderno, and we can buy nearly everything in America, che noi possiamo comprare tutto in America. But not coasts, ma non i fantasmi. So if there really is a ghost in the house, we can send it home to America and people will pay to go and see it. Quindi dice, se effettivamente c'è un fantasma, noi possiamo mandarlo indietro in America e le persone pagheranno per vederlo. Quindi come gli americani hanno un spirito di affari, Mr. Otis dice noi potremmo anche usarlo, questo fantasma, per fare soldi. I'm afraid the house really does have a ghost, said Lord Canterville, smiling. Lord Canterville, che parla molto aristocratico, dice che temo che ci sia veramente un fantasma, che non è uno scherzo. Perhaps there are no ghosts in your country, but our ghost has been in the house for 300 years, and it always appears before the death of one of the family. Perhaps, dice, forse non ci sono fantasmi nel vostro paese, ma nel nostro fantasma è qui da 300 anni e appare sempre prima di morte di un membro della famiglia. Well, so does the family doctor, said Lord Canterville. Dice anche il dottore della famiglia che appare prima della morte di una persona. But there are no ghosts in any country, not even in famous old British families. Dice che però non ci sono fantasmi, non ci credo. In nessun paese ci sono fantasmi, nemmeno nelle case famose di Gran Bretagna. Very well, said Lord Canterville. If you're happy to have a ghost in the house, that's all right. But please remember that I did tell you about it. Quindi dice, ok, va bene, se vi va bene, d'accordo, però ricordatevi che vi ho avvisato. Come si dice in italiano? Uomo avvisato, non mi ricordo la seconda parte. Ok, quindi questa è la prima parte della storia, andiamo avanti. And so Mr. Hiram B. Otis bought the house, and a few weeks later he and his family went down to Canterville Chase on the train. Quindi Mr. Otis comprò la casa e dopo alcune settimane, a few weeks later, he and his family went down to Canterville Chase on the train. Lui e la sua famiglia andarono a Canterville Chase sul treno. Mrs. Otis was a very beautiful woman and looked just as English as an English woman. American people are really no different from English people, but they do, of course, speak a different language. Mrs. Otis era una donna bellissima che era come una donna inglese. Le persone americane veramente non sono diversi da persone inglesi, però effettivamente parlano una lingua diversa. Qui si vede noi li chiamiamo wit, il umore di Oscar Wilde, il modo in cui scrive, molto leggero, molto frizzante. Oscar Wilde effettivamente era, come sapete, uno scrittore rivoluzionario, anche
per questo non venne accettato subito dal pubblico. Quindi andiamo avanti. Her eldest son Washington was a good-looking young man with a wonderful smile who was famous at all the London parties for his fine dancing. Quindi il loro figlio più grande, eldest son Washington, era un uomo giovane, bello, che era famoso a Londra per il modo in cui lui ballava. Miss Virginia E. Otis was a sweet little young girl of 15 with big blue eyes. Miss Virginia invece era sorry about this. Ok, Miss Virginia era una ragazza di 15 anni con bellissimi occhi blu. She loved to ride horses and could ride faster than a lot of men. Lei amava cavalcare i cavalli e poteva andare più veloce degli uomini. One day the young Duke of Cheshire saw her on horseback and immediately asked her to marry him, but his family sent him back to the school the next day. One day, un giorno, young Duke of Cheshire, quindi un Duke, che sarebbe duca di Cheshire, la vide su un cavallo e la chiese di sposarlo, ma la sua famiglia, quindi la famiglia del duca, li mandò a scuola il prossimo giorno. Dice, niente, non ti sposi, vai a scuola. Quindi prima ti fai la laurea, poi sposi, non il contrario. After Virginia came the twins, two happy, noisy little boys who were always laughing and playing tricks. Quindi dopo questi due figli più grandi c'erano due piccoli twins, che sarebbero gemelli, che erano molto felici, rumorosi, facevano molto caos, e laughing, ridevano, e playing tricks, e facevano scherzi. It was a lovely July evening when the family got off the train. Era una evening. Era una sera di luglio stupendo quando la famiglia scese dal treno. The fields and trees looked beautiful in the golden sunshine. Il prato, field sarebbe il campo, e gli alberi erano bellissimi nel sole calante di sera. The birds were singing sweetly and the sky was bright blue. Quindi gli uccelli cantavano dolcemente e il cielo era blu, molto bright e chiaro. When they arrived at Canterville Chase, storm clouds suddenly appeared in the sky. Then 10 or 12 large black birds flew down over their heads and big drops of rain began to fall. All'improvviso, quando loro arrivarono, storm clouds, i nuvoli del tempesta, suddenly appeared in the sky. All'improvviso apparsero nel cielo 10-12 uccelli neri, volarono sopra e cominciava a piovere. All'improvviso questo an old woman in a black dress was standing in the doorway of the house waiting to meet them. Una signora con un vestito nero stava in piedi nel doorway, nella porta, e aspettava di incontrarli. This was Mrs. Umney, the housekeeper. Si chiamava Umney. Era la donna di casa, di pulizie. Una volta c'erano queste donne che vivevano sempre dentro queste ville grosse, e si chiamavano housekeepers. Welcome to Canterville Chase, she said. Benvenuti a Canterville Chase.
They followed her into the library, a long, dark room with high window at one end. Here tea was ready for them, so they took off their coats and sat down. La seguirono nella biblioteca, è una stanza lunga, scura, con finestre molto alte, e loro si misero seduti bevendo una tazza di tè. Come sapete in Inghilterra tè è tutto. Ok, suddenly Miss Otis saw a dark stain on the floor near the fireplace. All'improvviso Mrs. Otis vide una macchia scura rossa sul tappeto vicino al fireplace, vicino al camino. Is that a stain on the floor there? She asked. È una macchia sul pavimento, lei chiese. Che altro poteva essere? Era una macchia. Che domanda. Yes, Mrs. Otis, said Mrs. Umney quietly. It's a blood stain. È una macchia di sangue. Oh, that's terrible, cried Mrs. Otis. I can't have blood stains on my floors. I must go. Sorry, it must go. Quindi dice, è terribile, non si può avere una macchia di sangue sul pavimento, giustamente. Deve andare via. The old woman smiled and answered in a quiet voice. La signora anziana sorrise e disse a una voce molto bassa, It's the blood of Lady Eleanor de Canterville, she said. Her husband, Sir Simon de Canterville, murdered her in 1575, while she was standing just there in that fireplace. He lived for another 9 years after her death, but then he disappeared very strangely and suddenly. Quindi dice che questa è la macchia di sangue di Lady Eleanor di Canterville, che venne assassinata dal suo marito nel 1575, quando stava in piedi vicino al camino. Lui visse ancora per altri 9 anni, però poi scomparse all'improvviso, molto stranamente, molto improvvisamente. Nobody ever found his body, but his ghost is still in the house and will not rest. Nessuno ha trovato il suo corpo, ma il suo fantasma è sempre nella casa e non si riposerà. Questa è una parte molto importante della storia, perché è il fantasma che è nella casa, è di questo signore qua, Sir Simon de Canterville, e avendo ucciso la propria moglie non ha più pace. Lui pensava che ammazza la moglie così sto tranquillo, ma no, non è successo così. Anzi, è stato peggio. Forse poteva pure lasciarla vivere. The blood stain is famous. Visitors come here especially to see it. People have tried to clean it, but it will not go away. Quindi la macchia di sangue è famosa. Vengono visitatori a vederlo. Molte persone hanno cercato di toglierlo, ma non va via. Of course it will, cried Washington Otis. Pinkerton's famous stain cleaner will clean it up in a second. Certamente che andrà via. Pinkerton's, che sarà un prodotto americano che loro sono convinti che funziona, lo toglierà in un attimo. And before the housekeeper could stop him, he was cleaning the floor with a small black stick. Prima che the housekeeper, la signora, potesse dire qualsiasi cosa, lui già stava pulendo con un bastoncino nero. A minute later, the bloodstain was gone. Un minuto dopo, la macchia del sangue era scomparsa. There you are, he said, smiling at the others. Pinkerton can clean anything. Eccoci qua. Pinkerton può pulire qualsiasi cosa. But at
these words, the storm outside suddenly began. A terrible flash of lightning lit up the room, and a second later came a great crash of thunder. Appena pronunciate queste parole, la tempesta fuori cominciò all'improvviso. All'improvviso c'era lightning, quando lampo di luce che entrò pure nella stanza, non letteralmente, solo la luce, non il lampo. And un secondo dopo c'era un tuono. Everyone jumped at the sound of the thunder. Mr. Umney fainted. Tutti saltarono in aria per questo lampo e Mrs. Umney, la signora della casa, fainted, svenì. What terrible weather this country has, said Mr. Otis. He sat down again and lit a cigarette. Che tempo terribile questo paese ha. E lui disse Mr. Otis, sedendosi e accendendo una sigaretta. Mrs. Umney lay on the floor with her eyes closed. Mrs. Otis looked at her. My dear Hiram, she cried, what can we do with a woman who faints? Disse, che possiamo fare con la donna che sviene sempre? Tell her to pay some money. Tell her she has to pay some money, said Mr. Otis. Dille che deve pagare, disse Mr. Otis. If she breaks a cup or something, she has to pay for it. Se rompe una tazza o qualche altra cosa deve pagare. So tell her to pay if she faints. She won't faint after that. Dille che deve pagare se lei sviene e così non sviene più. At this, Mrs. Umney immediately sat up, but she looked very unhappy. Sentendo questa frase, che doveva pagare se sveniva, Mrs. Umney si mise subito in piedi, ma sembrava molto infelice. Be careful. Trouble is coming to this house. State attenti, guai sono qui in questa casa, she said, her voice shaking. I have seen things here which are too terrible to describe. For night after night I have not closed my eyes in sleep. Ho visto delle cose terribili che non posso nemmeno descrivere, e notte dopo notte non ho chiuso un occhio. Mr. Otis gave her a warm smile. My wife and I are not afraid of ghosts, Mrs. Umney. Mia moglie e io non abbiamo paura di fantasmi. Gli diede un sorriso. The old housekeeper got shakily to her feet. You Americans are so strong, she said, and so kind. You know, I have worked here for many, many years at same pay and... la old housekeeper, quindi la signora vecchia, si mise in piedi dicendo che voi americani siete così forti, so strong and so kind, così gentili. Sapete che io ho lavorato qua per tanti anni per la stessa paga. E okay, Mrs. Umney, we'll pay you more money, said Mr. Otis, still smiling. Okay, thank you, dear Mr. Otis, and dear Mrs. Otis. Thank you very much, disse Mrs. Umney. Ok, vi pagheremo di più vi pagheremo di più, disse Mrs. Otis sorridendo. Grazie, Mrs. Otis, e grazie veramente. Ok, ci fermiamo qua. We'll stop here. The story will carry on next week. Continuiamo la prossima settimana, prossimo martedì. If you like the story, please smash the like button. Se vi è piaciuta questa storia, mettete un like, e se non avete fatto ancora, sottoscrivete al nostro canale. Have a great Tuesday and goodbye for now. Fate un buon martedì and goodbye for now.
see you next Tuesday with this story, The Canterville Coast by